Ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fare questa creanza, ognuno ha da tenere questo pensiero. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo di Vicenza. Stanno mi è capitata un'avventura. Dopo di aver compiuto il triste omaggio, Maronna se ci pensa che paura, ma poi c'è un'anima e coraggio. Ho fatto questo. Statemi a sentire. Si avvicinava all'ora di chiusura e io tomo stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, e diventoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. O stemma che corona un coppa a tutti, sotto una croce fatti lampadini, tre mazzi rosi con una lista a lutti, candele da una lotta e sei lumini. Proprio attaccata a un messo signore c'è stivenata tomba piccerella abbandonata senza manco un fiore. E segni solamente una crocella, in coppa croce appena si leggeva Esposito Gennaro nel turbino. Guardando le cappene mi faceva, se molti senza manco non lo mio. Questa è la vita, che a me pensai, ci ha avuto tante e ci non amo niente. Sto povero Maronna si aspettava, che pure al lato mondo era pezzente. Mentre fantasticava sto pensiero si era già quasi fatta mezzanotte e rimanette in giù, si prigioniere, molte paure, annanzi cannelotte. Tutto a un tratto che vega lontano, due ombre avvicinasse a parte a me. In questo fatto a me mi pare strano. Sto vicitato enorme, è fantasia. Guarda che fantasia, ero marchese, con tuppa caramella e copa strana. Chi l'ha presa su un brutto annese, tutto fatendo con una scopa a mano. E chi l'è certamente Don Gennaro? Molto poverello, lo scopatore. In questo fatto non ci vede chiaro. Sono morte sardine a quest'ora. Ma potevano starmi quasi una palma quando un marchese si fa mai botto. Sa vota e tomo, calmo, dice a Don Gennaro. Giovanotto, vorrei sapere da voi, vile carogna, con quale ardire e come avete osato a farvi seppellire per mia vergogna accanto a me che sono blasonato. La casta e va si rispettata, ma voi perdessi senza la misura. La vostra salma andava, sì, inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportare un posto la vostra vicinanza puzzolente, fa dopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia, io non m'avesse fatto questo torto. Mia moglie è stata fatta passare io. Che potevo fare? Io ero morto. Se fosse me, mi farei contento. Già sa casciulella che qua tosse è proprio noi in questo momento me ne trasesse rinnana da fosse. E cosa spezio turpe malcreato che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato avrei già dato piglia alla violenza. Fammi abbere piglia sta violenza, la verità malché mi sono scucciato di sentire e si perda pazienza mi scordi che sono morto e sono ammazzato. Ma gli dici che resta non lo dico. Cadì non può capire che si mi vuole, molte si tu e molte sono pure, ognuno commenato è tale e quale. Lurido porco, come ti permetti paragonarti a me che bino tali, illustri, nobilissimi e perfetti, da fare in vita a principe reale? Tu qua nata la Pasca Epifania, tu puoi mettere in capo in da cervella che sta malata ancora di fantasia. A morto sai che re, è una Livella, un re, un magistrato, un grand'uomo. Trasenne sto cancello ha fatto conto che pezzi tutta la vita è pure un uomo, tu non ti hai fatto ancora questo conto. Perciò stammi a sentire, non vorresti, supportami vicino, che ti importa? Sti pagliacciati fanno sulle vive, noi siamo serie, apparteniamo a morte.